Quanti di voi molto spesso hanno detto basta, mollo tutto e mi trasferisco all'estero? Penso tantissimi, soprattutto per chi vive in Italia. Io mi sono trasferito all'estero più di 10 anni fa per lavoro e alla fine sono rimasto a vivere fuori dall'Italia. Ecco perché voglio fare un video sul perché io sono rimasto a vivere all'estero e quali sono le 5 cose che secondo me sono migliori nel paese in cui vivo. Quali sono le vostre? Perché vorreste mollare tutto e andare via dal paese dove vivete? Ma soprattutto, cosa vi spingerebbe a scegliere un paese piuttosto che un altro? Ammesso e non concesso che vi sia un paese migliore di qualcun altro. Ecco le 5 cose per cui io mi trovo molto bene in Lituania. Primo, il paese è piccolo. Qualcuno sorridendo potrebbe dire e la gente mormora. E è anche vero abbastanza. Il paese è piccolo e funziona praticamente tutto. La burocrazia è snella. Questo non vuol dire che non vi sia burocrazia in Lituania, ma è una burocrazia a misura d'uomo. A me è capitato, per esempio, di dover parlare con qualcuno dell'ispettorato delle tasse perché dovevo aprire una società. Ho composto un numero e mi hanno passato la persona che mi ha dato tutte le informazioni precise ed ordinate su come avrei dovuto e cosa avrei dovuto fare per aprire una società in Lituania. Quindi il paese è piccolo, la burocrazia è a misura d'uomo e non è complicatissima. Ovviamente la Lituania ha 2.800.000 abitanti, non ne ha 60 milioni come l'Italia, ma questo si riflette in maniera positiva anche sulla parte burocratico-amministrativa, anche se i lituani si lamentano spesso della loro burocrazia. Secondo motivo, la natura. L'integrazione tra le città e la natura circostante è incredibile. Uscendo 10 km da Vilnius, noi possiamo addirittura entrare immediatamente in una foresta o avere un laghetto dove tuffarsi, soprattutto d'estate quando fa molto caldo. La Lituania è coperta prevalentemente da foreste, ci sono un sacco di parchi nazionali e sono per la maggior parte protetti. Quindi c'è un'integrazione tra laghi, foreste, il Mar Baltico ha una lingua di terra sullo Jotkrant che è molto molto bella, visitatela, se dovete fare una vacanza da queste parti ve la raccomando tranquillamente. Quindi la natura, l'integrazione con le città è veramente interessante. Vilnius stessa è una città molto ma molto verde, anche se ha un'estensione veramente molto grande. La terza ragione sono le opportunità di lavoro. Il mercato del lavoro in Lituania è molto ma molto simile al mercato anglosassone. Il mercato nordico, il mercato dove entri ed esci da un lavoro senza grossi problemi. Puoi licenziarti in 15 giorni e trovare un altro posto di lavoro. L'altra cosa molto interessante che a me piace è che c'è questa facilità di entrare ed uscire dal lavoro e c'è una grande facilità per poter cambiare lavoro anche in settori completamente diversi. Per esempio, tu puoi all'inizio lavorare in un supermercato e poi andare a lavorare nel settore marketing di un'azienda. Ovviamente più sali con il discorso delle tue competenze, più è difficile cambiare settore, ma qui è un mercato in continua evoluzione. L'altro aspetto, io che sono un informatico, c'è un grosso e un fermente mercato delle start-up, soprattutto nell'IT, e questo ovviamente agevola il sottoscritto perché io mi occupo di information technology prevalentemente. Quindi mercato del lavoro molto flessibile e ci sono, altra cosa, molti meno addetti rispetto alla domanda che viene offerta. Quindi il lavoratore ha un po' il coltello dalla parte del manico. Numero 4, le tasse basse. Assolutamente, questo è un paese ovviamente in evoluzione, dove però le tasse sono molto più basse rispetto a paesi come l'Italia. In Italia la tassazione è molto alta, arriviamo quasi a superare il 40%, a volte addirittura il 50%. Qui in Lituania una società, stando alle ultime statistiche, paga tasse dal 5 o il 15% al massimo e la tassazione dei privati cittadini è intorno al 21%. Questo dà un impulso al reinvestimento degli utili, dà un impulso a tutto quello che ha a che fare con il business. L'altra cosa si collega con la burocrazia del primo punto, che è molto snella. L'ultimo punto, last but not least, è la scolarizzazione, veramente molto alta in Lituania. Qui più dell'80% delle persone è laureata e mediamente hanno delle specializzazioni molto verticali, quindi non solo
management in generale, ma magari un management dal punto di vista del marketing, dei social network, o addirittura una specializzazione verticale nel campo medico o tecnologico. L'altra cosa che è ovviamente correlata con la scolarizzazione è il fatto di parlare tante lingue. Questa è un po' la caratteristica di tutti i paesi molto piccoli. La Lituania è uno dei 3 paesi baltici e essendo confinante sia con la Russia che con la Polonia, ma avendo molte interdipendenza sia con la Germania per gli scambi commerciali che con gli Stati Uniti, tra le altre cose, e con il resto dell'Europa, ovviamente loro parlano lituano, ma ha anche altre lingue come il minimo sindacabile per poter lavorare decentemente. Quindi le 3 lingue parlate sono il lituano, ovviamente, che è la lingua dello Stato, il russo, che comunque è presente perché con la Russia ci sono tantissimi interscambi commerciali ancora oggi, nonostante la Russia non sia più predominante qui né dal punto di vista politico né dal punto di vista geopolitico, e ovviamente l'inglese. Tutte le nuove generazioni parlano perfettamente l'inglese, anzi lo parlano molto bene, tutti studiano all'estero almeno 1 o 2 anni, molti negli Stati Uniti, molti in Gran Bretagna, addirittura molti vanno anche in Australia a imparare l'inglese. Quindi 3 lingue a cui poi se ne aggiungono molte altre, e tra l'altro l'italiano è una delle ulteriori lingue che viene insegnata e molto apprezzata dai lituani. Quindi, riassumendo, paese piccolo che funziona molto con burocrazia snella, la natura, l'interdipendenza, l'integrazione tra la parte di città e la parte naturale dello Stato è molto bella, le opportunità di lavoro, mercato molto flessibile e molto dinamico, le tasse basse, soprattutto per chi fa imprenditore ma anche per il privato cittadino, e la scolarizzazione molto alta. Questo è uno dei fiori all'occhiello che io noto moltissimo e che mi fa molto piacere per la Lituania. E voi? Quali sono tutte le cose che vorreste trovare in uno stato in cui vi vorreste trasferire? Tenendo conto che ovviamente non esiste uno stato perfetto, non esiste lo stato in cui è tutto magicamente funzionante, è tutto magicamente senza problemi. Io conosco delle persone che si sono trasferite a Santo Domingo, per esempio, dove c'è il sole tutto l'anno e ci sono un sacco di turisti con cui fare business, ma che non sono neanche soddisfatti e addirittura vorrebbero tornare in Italia per andare a sciare perché non vedono più la neve da 7, 8, 10 anni. Scrivete nei commenti quello che pensate, se volete altri video sulla Lituania fatemelo sapere sempre nei commenti e ricordatevi di fare subscribe al mio canale. Ciao!